Immagino i tuoi occhi e mi perdo dentro di loro ricordando la nostra storia. E allora tutto mi viene facile. Quante cose vorrei dirti, amore mio, e quante te ne avrò già dette, quante te ne avrei volute dire e quante invece ne ho dimenticate. Quei tuoi piccoli gesti che mi fanno sentire a casa, che mi fanno capire quanto tieni a me, mi fanno sentire al sicuro. Tu hai dipinto il mio mondo coi colori dell'arcobaleno. Ecco la campanella della ricreazione. Finalmente possiamo rilassarci un po'. Credevo in te, nell'amicizia, nell'amore. Mi sono fidata e tu mi hai tradito. Mi hai pugnalato alle spalle, non so perché. Magari volevi sentirti grande con i tuoi amici, ma a quale costo? A scuola domani non ci sarò, il banco al tuo fianco sarà vuoto. E la colpa è tua, sì, solo tua. L'unica persona di cui mi sia mai fidata, pensavo fossi diverso, e invece sei proprio come tutti gli altri. Era tutta apparenza e io ti ho creduto. Sono cascata nella tua trappola. Quel giorno, a casa mia, avevamo deciso di studiare e poi andare ad una festa. Sono stata ingenua, sono andata a cambiarmi e tu hai sbirciato dalla porta. Mi hai fatto una foto e senza un motivo l'hai postata sui social. Tantissime visualizzazioni. Mi hai rovinato la vita. Mi sono resa conto di tutto immediatamente. Commenti, messaggi. Mi sono sentita così piccola e indifesa, tradita dalla persona che amavo di più. E non ho trovato altra via d'uscita se non quel maledetto gesto estremo. E adesso? Adesso sono qui. Non mi vede nessuno, sono un fantasma. E tutto questo è solo colpa tua.